Sì, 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 sì Wow, che grande, team! Wow! La barribe? Con la veriga? Con la veriga tu la coges. La veriga, come la es? Quale è la veriga? Ah, sì, se lo so. Ok, perché è? No, stanno con i cochi, io ho da l'altro Mi cuciosa, mi piace è solo francesla lo che hai da lì e con l'altro lato Ma l'amore, l'amore! Mi cucchiare! Testa sentita! Quppe qui? Allora Iniziamo, la bella! Qual è? E la bella con i cochi? La bella! Mi cucchiare! Padre, è un'amore! Da OWEN! Vieni a comere i cochi, io cav間 non lo che? De me creano, che non lo che...